L'amore non ha confini, due tortore in amore. Dabbare direbbero ma fra due piccioni, c'è un nasce, un piccioni, un sacro piccioni. Scene bucoliche metropolitane, Corsico, 28 aprile. Cielo Pumbeo, antenne antiriluviane. Evviva la poesia, a morte le parabole che pure ci sono. Ma per il momento non trionfano, Sulle vecchie rugginose antenne che sono trespolo Di uccelli stanchi di respirare PM10.